Sto pensando che fatti gli altri Il Mauri ci ha fatto un bel volo Sanzi, sanzi, fene, madonna mia li hanno già inventati proprio per me Dica, c'è una vela che non voglio Hai fatto un bel volo di attitudine o cazzo? Si è Non male È dura Guido, è lì è dura Eh, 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 eh Vedi un po' di vela lì Guido Ah, lì è qui Vedi un po' di vela lì Vedi un po' di vela lì Vedi un po' di vela lì Grazie